Se la vecchiaia fosse, come l'autunno dell'albero che secca e ingiallisce e perde le foglie, ma dopo un breve inverno gli ritorna la voglia e di nuovo germoglia verde e tenero in gemme, ma la vecchiaia non è autunno, è autunno degli autunni. Se la vita fosse in bilico, sì, ma come il ragazzo in palestra che se cade dall'asse, torna su e ricomincia, ma la vita non è in bilico, la vita è un precipizio. Se il tempo che buttiamo a litigare e discutere si potesse riavvolgere e convertire in baci, ma la bobina gira e indietro non ritorna. Se il no di una ragazza avesse cento primavere per trasformarsi in sì e non finire così, ma la primavera è una sola e in un attimo è andata. La vita è questa cosa, è una siringa monouso dove ciò che va storto resta storto in eterno. Ciò che è stato sprecato non sarà mai vissuto e perciò, amori miei, tu parlami di meno e baciami di più e tu un giorno di questi deciditi a parlarmi. Però fate presto, fate presto, che è tardi.